Bene, eccoci insieme anche oggi. Abbiamo con noi Claudio Donà, collega giornalista, critico musicale, qua in veste però di direttore artistico dell'Associazione Culturale Caligola, che ha sede a Mestre ed è una delle firme più conosciute del panorama jazzistico italiano, soprattutto nel nord-est. L'Associazione Culturale nasce nel 1980 e per celebrare i 40 anni ha pubblicato questo CD di Roberto De Nittis, giovane musicista jazz rodigino. Dada è il titolo del lavoro. È stato presentato nei giorni scorsi proprio al Centro Candiani di Mestre e ho preso una frase pronunciata da Claudio Donà per titolare anche questa puntata: 40 anni ma nessuna voglia di andare in pensione, soprattutto perché chi si occupa di musica questa data la vede irraggiungibile, volutamente irraggiungibile. Detto ciò, partiamo dal 1980. Perché chiamarsi Caligola? Primo concerto, il numero 1, 28 gennaio, fra poco ricorre veramente il quarantennale. Perché Caligola? Anch'io quando entrai nell'associazione 2 anni dopo, perché devo essere sincero, non sono tra i soci fondatori, Caligola mi ha acquisito nel 1983, ho chiesto: ma perché vi chiamate Caligola, brutti, sporchi e cattivi? No, perché i primi concerti li facevamo da soli, un po' senza aiuti degli enti pubblici, non erano inseriti in una programmazione istituzionale, si noleggiavano gli spazi e facevano i concerti cosiddetti a rischio completo e non erano ben visti dall'istituzione pubblica, che pur proponeva dei concerti di jazz allora a Mestre, soprattutto c'era una certa attività. Allora, i primi concerti non sono appunto di jazz, un nome su tutti, Peter Tosh Mira per esempio, no? E Caligola perché tutti ce l'avevano un po' con questa associazione, che erano Salviamo l'ultima balena bianca, il sottotitolo, e l'allora presidentessa Luciana Tolomeo, che poi è stato subentrato come presidente Valerio Bonicelli, stava leggendo il Caligola di Camus, che dava una versione un po' diversa da quella che è la facile interpretazione di Caligola come imperatore romano molto, molto pazzo e molto cattivo. In verità lui era anche un amante, uno sponsor delle arti, e comunque c'era tutta un'implicazione sul caratteriale, uno studio che ne rivalutava la figura. E allora, visto che tutti ci vedono come contestatori, come i bastian contrari, come i contro, ecco che allora ci chiamiamo Caligola, così li facciamo contenti e diventiamo un bersaglio facile. E poi invece, quasi in contrasto con questa idea del Caligola contro, ecco la tromba con i fiori, un po' se vuoi vintage, ma gli anni degli hippies erano da qualche anno, da tempo erano passati, però l'idea di mettere in una campana di una tromba dei fiori che escono come delle note musicali è stata una cosa che è piaciuta moltissimo subito, ed è rimasto ancora oggi il logo assolutamente intoccabile dell'associazione. Allora, nel 1980 nasce l'Associazione Culturale, nel 1994 nasce la Caligola Records, che nel 2003 diventa indipendente. L'etichetta musicale che ha pubblicato finora 270 titoli, di cui il CD di Roberto De Nittis è l'ultima produzione. È difficile fare discografia oggi? Eh sì, molto difficile. Quando siamo partiti nel 94 il CD e il compact disc rappresentava ancora un supporto che aveva un suo mercato ed era distribuito ed aveva dei buoni dati di vendita. Noi siamo partiti proprio forse con l'apice e l'inizio della discesa del compact disc, purtroppo. Sempre controcorrente. Controcorrente anche in quel caso. Adesso la musica digitale, la musica cosiddetta liquida, il fatto che tu possa in streaming ascoltare tutto su Spotify, sulle grandi piattaforme digitali, ha un po' ammazzato il prodotto fisico e l'ha sostituito, però i proventi che tu ricavi dalle vendite, delle royalties della musica digitale, controllata da dei grandi oligopoli, no? Sappiamo, di Google, eccetera, non sono paragonabili a quelli che avevi dagli introiti delle royalties del CD fisico, e quindi bisogna inventarsi sempre nuovi modi di sopravvivere su internet, cercando di utilizzare la musica
in maniera funzionale, sonorizzazioni ed altro. Ci ha aiutato anche il fatto, siamo sopravvissuti alla crisi della musica e delle produzioni discografiche, anche perché non siamo solo produttori discografici, ma siamo anche editori musicali. Abbiamo deciso a un certo punto, nel 2003, di diventare anche editori musicali, che vuol dire che tu sei anche proprietario in parte con l'artista che ha composto il brano, della proprietà intellettuale del brano stesso, quindi tutti gli utilizzi che vengono fatti di quel brano nei concerti, per radio, oltre che nelle vendite, nella stampa del CD, ti danno dei tornaconti economici che vanno un po' a compensare la mancata vendita. Tutto questo lavorare su un mercato della musica sempre più complicato e sempre più legato a grandissimi oligopoli, consente di sopravvivere se fai musica come la nostra, jazz, e quindi musica non commerciale, soltanto se hai tantissima passione e non hai molti costi fissi. Ecco, questa è, diciamo, la chiave di lettura della nostra sopravvivenza. Comunque abbiamo raccolto delle belle soddisfazioni. No, fra l'altro evidentemente siete anche bravi, perché poi nel 2010, per non farvi mancare nulla, avete generato un'altra etichetta che è la Gutenberg Music, primo CD, vittoria al premio Tenco nel 2011 con Cristiano Angelini, e poi avete pubblicato altri 7 CD, così vado un attimo a memoria. Sono 17, però 17. Importanti, sono 2 nomi su tutti. Abbiamo pubblicato l'ultimo lavoro di un cantautore importantissimo della canzone d'autore italiana, che è Max Manfredi, già anche lui, non con il nostro disco, ma precedentemente 2 volte premio Tenco, anche se non è popolare come altri cantautori, e gli Uz Mamò, un gruppo del panorama rock italiano molto, molto interessante, molto innovativo. E lì è stata una sorpresa con il numero 1, Cristiano Angelini, un giovane cantautore ligure della grande scuola genovese della canzone d'autore italiana, vincere alla prima uscita il premio Tenco come miglior opera prima, l'anno in cui Vinicio Capossela l'aveva vinta come artista invece nazionale importante. È stata una grande soddisfazione. Caligola, che rispetto a Gutenberg ha 100 volte titoli, nel senso 270, ha dovuto aspettare il 2020, il 40ennale dell'associazione e il 25ennale dell'etichetta per vincere qualcosa. E infatti ti dico con soddisfazione, la grande notizia di oggi è che è uscito il Top Jazz 2019 della rivista più importante che abbiamo in Italia, Musica Jazz, che ogni anno indice un referendum fra i critici, viene votato il disco dell'anno italiano, il disco straniero, il musicista italiano dell'anno e il disco straniero, e il miglior nuovo talento italiano e il miglior nuovo talento straniero. E Roberto De Nittis, con grandissima nostra soddisfazione, è stato votato dalla critica italiana come il miglior nuovo talento del 2019. Tra l'altro questo disco Dada, devo dire, è proprio prezioso anche nella fattezza, insomma. Sì, c'è stato un lavoro grafico molto importante. Questo è un carissimo amico di Roberto, Carmine Bellucci, lo voglio citare perché vive a Padova ed è un grandissimo disegnatore. E questi disegni da cui è tratto, che sono stati utilizzati per il disco, contrariamente al solito si lavora ormai tutto sul digitale, nascono da dei quadri ad olio, infatti li abbiamo esposti in occasione del concerto, sono stati fotografati e sono diventati l'artwork del disco. Abbiamo ancora 3-4 minuti, ma in questi 40 anni proviamo a tracciare delle tappe. Allora, il primo concerto fu la Kept Orchestra con ospite Steve Lacy al sax. Sì, siete partiti bene. Questo è stato un... Anzi, primo disco. No? Primo disco, sì, Sweet 16, disco storico. Lì siamo partiti alla grande, la fortuna di avere un amico come Marcello Tonolo, che ti dà, dice, ho questo amico, oltre che grandissimo musicista jazz veneto, ho questo nastro e mi interesserebbe stamparlo, e noi da anni come Caligola, Associazione Culturale, coltivavamo l'idea di creare anche un'etichetta per riuscire a concretizzare con delle produzioni che qualcosa rimanesse anche al jazz italiano. L'occasione è stata l'occasione, come si dice, fa l'uomo ladro, e io ho colto l'occasione per dire inventiamoci anche Caligola Records, e siamo partiti veramente alla grande, perché è un nastro che ancora oggi abbiamo ristampato e che costituisce una delle chicche delle nostre 270 produzioni discografiche, con un grande artista internazionale come Steve Lacy. 40 anni, ciascuno andrebbe ricordato, ma proviamo a... Beh, la partenza intanto, vabbè dai, il concerto di inaugurazione, il primo in cui esce sul manifesto il nome Caligola,
è del 1980, il 28 gennaio, un Paolo Conti ancora sconosciuto, che al Cinema San Marco di Mestre, da solo, presenta il suo primo disco, Un gelato al limone, pianoforte e voce. Non c'era neanche mezza platea allora. Dopo 2 anni avrebbe esaurito l'Olympia a Parigi e sarebbe diventato un fenomeno internazionale come oggi. Poi direi gli anni d'oro, gli anni '80, il grande jazz al Toniolo, da Ornette Coleman a Dizzy Gillespie, da Sonny Rollins a Chick Corea, a Joe McLaughlin, grandi concerti che raccoglievano appassionati da tutto il Veneto, concerti numerati, i 2 Miles Davis, che restano un orgoglio per il Caligola, certo. Miles Davis 86 a Mira, al Marmellata, e Miles Davis replicato 2 anni dopo nel grandissimo teatro La Fenice, tutto esaurito, Carnevale 1988. E poi le contaminazioni degli anni 90, perché non siamo rimasti solo legati al jazz. Gli appassionati si ricordano i King Crimson, Lou Reed, Laurie Anderson, Cesaria Evora, i grandi nomi della musica etnica internazionale, perché noi siamo aperti a tutte le musiche come associazione culturale e non ci limitiamo solo al pur amato versante jazzistico, che in qualità anche di ex critico mi vede coinvolto in prima persona, e quindi la maggiore apertura possibile con concerti importantissimi che sono culminati nelle stagioni degli anni 90 al Palafenice, con esauriti Paco de Lucia, appunto King Crimson, già citati, David Sylvian, nomi della scena rock internazionale di qualità. E poi gli ultimissimi anni comunque importanti, che ci danno ancora grandi soddisfazioni, anche se su spazi più piccoli come il Candiani, dove però è possibile non solo far ascoltare ottima musica con grandi musicisti, ma anche produrre. Infatti noi abbiamo usato ben 5 volte il Candiani come luogo di registrazione per produrre dei dischi. Uno dei più importanti usciti dal Candiani è quello di Anthony Braxton, altro musicista molto importante del jazz internazionale, che abbiamo registrato dal vivo al Candiani, che è diventato un nostro disco. Grazie a Claudio Donà, direttore artistico dell'Associazione Culturale Caligola di Mestre. Sarebbe da parlare a lungo, evidentemente, su ben 4 decenni di attività musicale, fra alti e bassi, con tanta passione sempre. Assolutamente sì, guai. Come detto, però non si va in pensione. No, assolutamente questo è il no. primo prodotto 2020, lo ricordiamo, Roberto De Nittis, Dada, premio per il miglior nuovo talento jazz italiano, assolutamente. È il premio più importante come etichetta discografica abbiamo vinto finora, e ringraziamo Roberto di questo grandissimo regalo che ci ha fatto, perché artisticamente, diciamo, il merito è suo. Noi l'abbiamo pubblicato, ma lui l'ha costruito e pensato. Grazie e buon compleanno al Circolo Associazione Culturale Caligola. E grazie a voi dell'ospitalità. Grazie a Claudio Donà, ci si vede, alla prossima.